15 10 ti è lassù 2, 1 vai, 50 alla zebra, sinistra 2, lunga per no destra 3, lunga lunga bene, bene subito accenno sinistro destro, in sinistra 3 più, no per destra 5, no 100 a vista al cartello destra 5 per inversione destra sinistra 3 più, no accenno sinistro 100 allo stop, destra 2 col, 20 destra 5 100 a vista 150 sinistri pieno eh al verde, destra 5 pieno 40 all'albero, destra 5 40 al rail sinistra 4, lunga per accenno destro 30 attenzione al rail destra 3 più in accenno sinistro in al rail sinistra 2, lunga tieni in destra 3 meno tieni così subito sinistra 3 più per accenno destro e sinistro per al cartello destra 4 più 20 al vuoto sinistra 3 più 20 sinistra 3 più ancora vai deciso in accenno destro 50 al vuoto sinistra 4 più 20 agli alberi sinistra 4 per sinistra 3 meno allo specchio in sinistra 3 meno e al muro destra 3 più 3 più subito accenno sinistro per destra 3 più tieni in sinistra 3 meno lunga per alla ringhiera destra 3 meno in destra 3 più tieni subito sinistra 4 più 20 attenzione al rail sinistra 2 doppia la seconda le gomme per destra 3 lunga lunga tienila eh tienila in sinistra 3 lunga per destra 4 lunga lunga 30 attenzione laggiù agli alberi accenno destro subito sinistra 3 più corta al rail 50 al palo sinistra 3 più 20 al rail sinistra 3 meno tieni per destra 3 più 3 più ripeto subito accenno sinistro in destra 4 dosso 20 vai eh all'albero sinistra 3 meno 20 alla casa accenno sinistro in accenno destro 100 e al muro destra 5 40 inversione destra buono 100 sinistri all'albero sinistra 3 20 e molta attenzione destra 2 suddosso 20 e al cartello accenno destro in accenno sinistro 50 suddosso stacca al verde destra 2 più tieni più giù subito sinistra 3 in destra 3 subito sinistra 2 lunga lunga gira apre a rail 20 al verde destra 3 più tieni stacca un po' dopo anche qui subito sinistra 3 in tornante destro bravo sinistra 3 chiude al muro 20 e a rail destra 3 più lunga lunga in accenno sinistro vai 20 allo specchio sinistra 4 meno lunga in arrosso destra 3 più lunga in sinistra 4 lunga lunga cieca per molta attenzione agli alberi destra 3 meno la tieni in tornante sinistro 30 agli alberi tornante destro per sinistra 4 lunga in destra 3 meno la tieni subito sinistra 1 vai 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 esci bene bravo 54 bravo altri 4 meglio e oh lassù ora un altro passo eh un altro passo ora ti fidavi eh un altro ah le 3 eh lo so inizia a farla cantare le R3 così l'altra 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 l'altra